Viva Natale! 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 Vittorio cala e che trattano giuste, dietro al cuore del luogo, qualche braccia che spinge ad amare, c'è più gioia nel dare che nel ricevere, è così. Come hai fatto a trovare la capanna? Siamo stati guidati dalla Rossella Cometa. Bravo, ci siamo! Come siamo i magi? Non ci siamo ancora presentati. Io sono d'aspare auto in centro. Io sono maldassato, l'ho prometta. Maicciolo... Polo... E in giù, in basso, in alto e indietro, avanti, in giù e in su. E trotta e trotta e trotta, siertando quella grotta, magari è una capanna, misura mezza spanna. E trotta e trotta e trotta, la schiena è tutta rotta, andare sul cammello fa male anche al cervello. Troppando tutto il giorno, si trotta in giro intorno. Troppiamo nel deserto, troppiamo il mare aperto. Ma dove fai? Ma dove fai? Ma dove fai? Se non lo sai? Se non lo sai? Se non lo sai? Ma sì, lo so! Da giù c'è la capanna, è proprio mezza spanna. E dentro spanna il fuoco, troppiamo dal bambino, con oro, mirra e incenso. Adesso che ci penso, è proprio un trottolino. Se non lo sai? Ma sì, lo so! Guardando in su, c'è la cometa, va sulla mezza. Ma sì, lo so! Guardando in su, c'è la cometa, va sulla mezza. Ciao e buon Natale! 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 Tieni e buon Natale! Tutti bambini del mondo! Dagli un'anti, agli ufficini, civaldi a tutti, auguri a voi! Ai primi, sempre zitti, vogliamo consigliare Mi chiediamo di dare buon Natale a tutti i bambini, a tutti i bambini del mondo, dai più grandi ai più piccini, dagli auguri, auguri a voi. A tutti i bambini, a tutti i bambini del mondo, dai più grandi ai più piccini, dagli auguri, auguri a voi. A tutti i bambini, a tutti i bambini del mondo, dai più grandi ai più piccini, dagli auguri, auguri a voi. Ari! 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 Mari! 11? 11? 11? 12? 15? 15? 15?